je marche, je marche. Quand je dors, je dors. Quand je chante, je chante, je marche. Allora, questa è la terza mostra che noi facciamo ad Arezzo, portando sempre delle opere molto particolari, molto significative a seconda del periodo che decidiamo di portare. Questa volta abbiamo puntato su Robert De Niro Senior, che è il papà di Robert De Niro, che ha lavorato negli anni 60 in quel periodo importantissimo che era l'importante periodo artistico di Soho, e quindi, essendo di origine italiana, mi sembrava giusto portare queste opere ad essere ammirate anche nel territorio italiano, visto poi che sono anche molto amica di Robert De Niro e lui sicuramente sarà felice di questa mia iniziativa. Quand je marche, marche droit. Quand je chante nu. Et quand j'aime, je n'aime que toi. Quand j'y pense, je ne dors plus. Je suis ici, je suis dedans, je suis... Vicino abbiamo messo anche un'opera di Dan Gammer, uno scultore che ha lavorato con la Marlboro di New York ed è uno scultore anch'esso americano e anch'esso fa parte della schiera di tutti gli artisti americani che derivano, perché lui è più giovane, Dan Gammer, che derivano da questo movimento di Soho degli anni 60. Poi ovviamente abbiamo anche degli artisti nostri, come ad esempio Fiamma Zagara, questa artista che ama la materia e il colore, che mette allegria oltre ad essere una bravissima artista. Diciamo, vengono fuori tutte le sue origini napoletane, il colore, il mare e tutto quello che rappresenta il sole e la felicità. Est-il bien nécessaire de me dire vous plutôt que tu? Si c'est pour par derrière me botter le cul. Là-bas en Angleterre, ils se disent tous you, c'est plus clair. De Toto, Tony Blair, Alisa Rassu. Tout est beau sur la terre, dit l'hippopotame en tutu. Au lit comme à la guerre, on est tout poilu. C'est la faute à Voltaire, m'a dit ce cocu de coquet. S'il te faut des barrières pour me croquer cru, tu sei trop tralalaire, vaut un tantinès da tutter. È una mostra interessante, una mostra che va ad abbracciare diversi periodi e diversi movimenti artistici. Al piano di sopra abbiamo messo la scuola di Piazza del Popolo degli anni 60, quindi abbiamo Schifano, abbiamo Gino Marotta, abbiamo Mario Ceroli ed altri artisti che comunque sono stati significativi anch'essi per tutto quel periodo storico di movimenti molto significativi, perché a Piazza del Popolo è nata la pop art. Hey petite fille, tu bois de l'eau et tu es saoul. Là où tu te noies, tu as beau avoir pied, tu coules au port, au port. Hey petite folle, c'est pas la brasse, c'est le crawl. Pour la traverser, il t'aurait fallu des épaules, du corps, du corps.
jamais deux à partir. Y en a toujours un pour larguer, l'autre pour languir. Au bord, au bord. Et puis tu te cruches avec tes pots de confiture. Tu partiras en sucette mais pas à l'aventure. Au nord, au nord.